E' il giorno di San Valentino e vorresti lasciarla? Ci hai provato in tutti i modi ma non hai trovato le parole adatte? Senti la... Cioè ma chi ti sei in c***a? Io mi aspettavo una scopata di qualche mese ma... Ma mo mi si è rotto il c***o, mi si è rotto il c***o proprio Te sei in accollo, te ne devi andare a fanculo Ma i papà ho sbomballato i coglioni Ma chi te sei mai in c***a? E' finita! Che c'è? Dicevo se hai finito col fono, i capelli mi servono pure a me Ma si sono asciutti! C'hai ragione Ti amo Anch'io Non sei mai riuscito a trovare il momento opportuno? Moreno Ti devo parlare Aspetta un attimo Pronto? No Sì ma quando è successo? Senti ma ti richiamo, ciao Che è successo? Che è morto Alvaro il gatto Che noi avevamo cresciuti insieme Oh che palle, la mia vita è una m***a, è tutta una m***a Tu che mi volevi dire? Che ti amo Tranquilla amore, ci sono io no? Pensi di averci provato in tutti i modi? Senti, è meglio così per tutte e due Alla fine io e te non abbiamo niente in comune Magari io ti sto togliendo l'opportunità a te sei felice veramente Amore ho fatto un incubo Ho sognato che mi lasciavi Amore ma come potrei? Ma io ti amo Tranquilla Se non hai le palle per lasciarla proprio il giorno di San Valentino Manda un sms al 488888 con scritto Accannala Lo faremo noi per te Ciao, sei stata accannata Mi dispiace accannarti proprio il giorno di San Valentino Ma ambasciator non porta pena Se vuoi lasciare qualcuno e non hai le palle per farlo Manda un messaggio al 488888 con scritto Accannalo Lo faremo noi per te Sto fallito Pronto? Ciao Scusa volevo delle informazioni Sì come funzionava Un po' i prezzi e cose Sì diciamo un bocchinello Una cosa così Una scopannina Ah va bene sì Grazie Ciao 40 euro Costa meno di una cena Costa meno di una cena Costa meno di una cena